Buonasera a tutti, bentrovati. Quarto appuntamento, il secondo online. Continuiamo il percorso che abbiamo intrapreso. Questa sera abbiamo con noi come relatore un relatore d'eccezione, tra l'altro il nostro presidente regionale Marco Aldegheri. Andiamo a vedere i prodotti della salumeria. Prego, a te Marco. Bene, grazie Sandro e buonasera a tutti quanti i partecipanti. Questa sera prodotti di salumeria, non esiste una regola per cui carni, salumi vadano gestite in collegamento, però è pur vero, insomma lo vedremo questa sera, che quando parliamo di salumi di carne parliamo. È carne trattata, elaborata in un certo modo, al punto che ci costringe ad avere delle attenzioni molto diverse, però diciamo che avendo chiaro che non avete ancora parlato di carne, magari mi soffermerò qualche secondo in più su qualche concetto che potrebbe tornarvi utile. A partire per esempio dal valore intrinseco che ha la carne di per sé come materia prima di partenza. È un prodotto alimentare di altissimo livello, ha un valore nutritivo enorme, e non è un caso che dalla notte dei tempi l'uomo capisca molto velocemente, ancor che sprovvisto di nozioni di alimentazione piuttosto che di diete, capisce molto bene che quella materia prima è una materia preziosa e va preservata il più possibile. E probabilmente è proprio da lì che nasce la necessità di, come dire, di elaborare tutta una serie di tecniche che consentano di trasformare quella carne in qualcosa che possa durare nel tempo. Quando parliamo di carne, lo ricordo volentieri, parliamo di materiale fibroso che viene da tutto il mondo, dal mondo animale in genere. Vedremo questa sera che di quel mondo una parte preponderante la occupa sicuramente il maiale, ma non mancano sicuramente altri animali in grado di offrirci dei prodotti abbastanza particolari. In questa prima parte della mia trattazione io mi soffermerò sui principi legati principalmente alla tecnica dell'abbinamento. Vorrei tentare di tenervi, come dire, accesi il più possibile nella prima parte e concentrarvi finché siete freschi proprio su questi concetti che hanno a che fare strettamente con la gestione della nostra scheda di abbinamento. Nella seconda parte invece ci abbandoneremo come dire, a temi un po' più merceologici, soprattutto le classificazioni dei vari salumi, in modo tale che magari le classificazioni, che premetto sono già fatte molto bene sui vostri testi, possono diventare già stasera una buona scusa per avere qualche esempio concreto e sulla base del quale puoi immaginare quale possa essere il vino più adatto all'abbinamento. Dicevo, strade che l'uomo inizia a percorrere per trovare, come dire, la possibilità di preservare, conservare nel tempo questa preziosissima materia prima. Oggi è molto facile per noi cercare di identificare quattro vie principali attraverso le quali questo avviene. Vie che l'uomo ha percorso nel tempo cercando di affinare il più possibile il risultato finale. La prima strada che l'uomo sviluppa in modo molto veloce è la tecnica della cottura, con un unico problema: che la tecnica di cottura garantisce la preservazione, ma per un tempo piuttosto breve. Oggi esistono in verità salumi cotti, ne esistono anche molti, ma spesso e volentieri per poter durare più a lungo nel tempo hanno bisogno di interventi di tecniche complementari. La cottura di per sé da sola non garantisce un lunghissimo tempo. Ricordo volentieri anche l'affumicatura o affumicamento, che dir si voglia, che nasce come tecnica di conservazione, anche se oggi, è pur vero, venga utilizzata principalmente come elemento di caratterizzazione dal punto di vista organolettico. Insomma, non è esattamente una tecnica che spendiamo per raggiungere il risultato principale della conservazione. Le due strade invece, secondo me, più interessanti, quelle ancora oggi più percorse, sono quelle che riguardano il cosiddetto processo di maturazione, che potrebbe essere distinto in due percorsi principali: la via fermentativa e quella di tipo enzimatico. Lì distingue sostanzialmente la causa attraverso la quale questo processo si realizza. Nel primo caso, nella via fermentativa, abbiamo degli agenti microbici che intervengono sulle carni e le trasformano letteralmente. Questa trasformazione, questa modificazione avviene anche per via enzimatica, ma in quel caso a intervenire sono i naturali processi di degradazione a cui le carni vanno incontro, andrebbero incontro anche in maniera naturale, fino a condurre la carne addirittura alla sua putrefazione vera e propria. L'uomo impara che è possibile governare questo naturale processo di preservazione ricavandone dei grandi vantaggi. La maturazione in questo senso,
sia per via fermentativa che per via enzimatica, diventa sicuramente un processo estremamente interessante. Ne parleremo a lungo. Più spesso ci sarà capitato e ci capiterà di utilizzare la parola stagionatura, altri non è che un processo di maturazione. Quello che ci interessa di più è mettere a fuoco l'idea che questi tipi di processo modificano appieno quelle che sono le caratteristiche principali della carne. All'inizio avevano un ruolo, alla fine del processo di elaborazione quelle carni muteranno in maniera considerevole le loro caratteristiche. Quando parliamo di salumi, attenzione al primo concetto, il primo pilastro fondamentale. Per poter condurre un processo di trasformazione di una carne fresca in salume abbiamo bisogno di un prerequisito fondamentale, la riduzione del contenuto d'acqua. Vedete che si passa da un 75-80% di acqua libera, che è il valore enorme che potremmo trovare in una carne fresca, fino ad arrivare addirittura a un terzo. Quindi una riduzione piuttosto massiccia. Ripeto, via indispensabile, prerequisito indispensabile affinché la carne possa nel tempo poi conservarsi e perdurare a lungo. L'altro tipo di elemento fondamentale, assieme alla forte riduzione d'acqua, è sicuramente la presenza del sale e del cloruro di sodio. La combinazione di questi due elementi, diciamo, è la prima metodica attraverso la quale riusciamo a raggiungere, diciamo, un processo di trasformazione vero e proprio. Per noi quell'acqua ha un ruolo importante, molto interessante. Significa esprimere a livello organolettico quella che tecnicamente definiamo succulenza. È chiaro che in una carne fresca, dove magari le tecniche di cottura o di elaborazione hanno conservato al meglio quella preziosa risorsa, la succulenza in quel caso sarà diretta. Nel mondo dei salumi è estremamente difficile trovare succulenza diretta. Di fronte a questi numeri non dovrebbe affatto esservi difficile cogliere che nella stragrande maggioranza dei casi, se parliamo di succulenza nei salumi, parliamo di succulenza indotta, e indotta per l'appunto dalla presenza del cloruro di sodio. L'aspetto che accompagna questa trasformazione, l'aspetto principale che accompagna questa trasformazione è anche l'idea che potremmo assimilare la trasformazione di una carne in salume in una sorta di processo di concentrazione vero e proprio. La riduzione di peso in acqua ne è l'elemento più distintivo, se vogliamo. Questo ci deve far pensare molto, perché se ragioniamo rispetto alla struttura di una carne, una data struttura di una carne, non dovrebbe essere di nuovo difficile per voi cogliere che un salume tendenzialmente abbia una struttura piuttosto marcata. Anche qui poi con tutte le debite sfumature, le debite differenze di salume in salume, tipologia in tipologia, però in linea di massima abbiamo a che fare con strutture piuttosto interessanti. Questo effetto di concentrazione lo vedete anche nella lettura di quello che può essere il dato calorico, un dato medio ovviamente. Vedete che passiamo dalle 100-150 kcal che potremmo attribuire a un filetto piuttosto che una bracciola di maiale, a oltre le 250-300 kcal per un salume tipo. Quindi vedete che anche lì avete la percezione diretta di questo effetto. Per rimanere al concetto di concentrazione e di struttura marcata, per voi non dovrebbe e deve rimanere alta l'attenzione al fatto che la scelta di un vino in questi casi predilige vini di media struttura o di alta o di struttura piuttosto importante. Vini fiacchi, deboli, in questi casi nel mondo dei salumi ci servono molto a poco, non sono, come dire, utili alla causa. Quindi questo è il primo concetto, secondo me, importante che dovete aver chiaro. Non fosse altro perché, ed è bene ricordarlo, che nel mondo dell'abbinamento, a prescindere da quello che faremo con salumi piuttosto che con carni, centrare il rapporto di forza in concordanza tra corpo del vino e struttura della vostra pietanza è fondamentale se vogliamo sperare di poter raggiungere un buon abbinamento o un ottimo abbinamento. Se in partenza sbagliamo questo rapporto di forza e questo rapporto, questo equilibrio tra i due pesi viene meno, potremo fare tutti gli sforzi di questo mondo, ma sarà molto difficile raggiungere un grande abbinamento. Ecco perché
Ritengo questa la madre di tutte le battaglie, passatemi questa espressione. Riuscire a fare un bel lavoro in concordanza tra corpo e struttura è il punto di partenza fondamentale con cui muovervi. Quindi questo concetto nei saloni secondo me è estremamente importante. Altro concetto basilare, anche su questo vi prego massima attenzione, è quello che vede questa sorta di contrapposizione utile, in questo caso, non contrapposizione volta all'annullamento, tra sapidità e tendenza dolce. Tutte le carni già di per sé, anche nell'uso diretto, manifestano una certa tendenza dolce. Direi che nei salumi questo effetto si nota anche di più. Spesso nei salumi avete un forte contributo di presenza di materia grassa che non fa altro che accentuare la tendenza dolce. In più avete una sapidità rettificata in qualche modo, che non è sapidità naturale, ma è sapidità figlia della presenza dell'addizione del cloruro di sodio. Queste due sensazioni tecnicamente tendono, come dire, a contrapporsi in questo gioco meraviglioso delle parti. Se provate a far mente locale, potrebbe essere molto semplice immaginare che capiti di assaggiare dei salumi dove prevale la sapidità, ma anche di assaggiare dei salumi dove tende a prevalere la tendenza dolce. In casi più rari, meno fortunati, potrebbe anche succedere di trovarci in una situazione di meraviglioso equilibrio, dove la sapidità e la tendenza dolce si rapportano in modo pressoché equidistante, e questo garantisce, diciamo, una grandissima piacevolezza del prodotto che andremo a degustare. Questo tipo di definizione è estremamente importante nel mondo dei salumi, perché per me resta il punto di partenza per approcciare alla definizione delle varie percezioni che possiamo cogliere. Tutto il resto è diciamo, viene dopo o è una logica conseguenza. Quindi sempre bene partire da questo concetto di fondo. Va da sé, se pensiamo al vino, che laddove si manifesti più tendenza dolce, cercheremo di privilegiare una certa freschezza del vino. Al contrario, dove fosse più marcata la sapidità del salume, dovremmo cercare di far tesoro di doti più morbide da parte del nostro vino. Alla stessa maniera, di fronte a un salume abbastanza equilibrato, potremmo permetterci di giocare su un vino che magari è già giunto a un percorso valutivo che gli consente lui stesso di essere sufficientemente equilibrato. Quindi questo in sostanza, in sintesi estrema, è il secondo punto attraverso cui arrivare a una definizione corretta delle percezioni di un salume. Non finisce qui, perché il terzo elemento interessante è questo terzo incomodo. Ogni riferimento a fatti e personaggi puramente casuale, così sgombriamo il campo da ogni riferimento. La materia grassa resta sicuramente un elemento altrettanto interessante, perché finché abbiamo solo sapidità e finché abbiamo solo tendenza dolce, questi due elementi li abbiamo in tutti i salumi, riusciamo a fare una valutazione abbastanza semplice. Nel momento in cui salta fuori la presenza di materia grassa, ed è abbastanza frequente, è chiaro che le sorti del nostro equilibrio potrebbero cominciare a spostarsi e richiederci altre armi da parte del vino. Più tipicamente un'azione fisica che potremmo rilevare principalmente nell'effervescenza, ma se non abbiamo a sufficienza e buona effervescenza, ricorreremo magari a qualche altra azione invasiva, magari quella di un tannino, utili per cercare di gestire questa percezione grassa del palato. Il grasso nei salumi sia anche motivo per voi per ricordare per l'ennesima volta che quando parliamo di grassezza percepita, nei salumi valutiamo una volta di più quello che il palato riesce a cogliere, questo effetto di impastamento del nostro palato. Non è una valutazione che è legata al contenuto di materia grassa, quello può avere uno stimolo grasso, ma anche no, non è assolutamente un effetto automatico, per cui stiamo sempre molto attenti a questo concetto. Esistono dei salumi che non sono particolarmente grassi come contenuto, ma manifestano una buona grassezza gustativa, quindi sono esempi classici. Cito un cotechino che non è affatto grasso perché è solo collagene, non è materia grassa, ma dal punto di vista della grassezza percepita incolla letteralmente il palato, e quindi è grassezza percepita con livelli di percettibilità molto alti. Dicevamo poc'anzi che il maiale ci regala la stragrande maggioranza dei prodotti che conosciamo. È giusto ricordare che esistono anche animali in grado di offrirci altri prodotti, ma sono prevalentemente prodotti di nicchia. Mi piace ricordare che sono produzioni molto piccole, molto localizzate, che ci vengono anche da animali selvatici. Penso a alcuni animali selvatici che troverete sull'arco alpino piuttosto che sull'Appennino, ma anche animali domestici come potrebbe essere un'oca,
cito il salame di Mortara, IGP, in Lomellina, nell'Oltrepò Pavese, piuttosto che un salame d'asino, che ancora vive qualche tradizione nella Bassa Padovana, piuttosto che in qualche vallata del Vicentino. Insomma, sono tradizioni abbastanza rare oggi, ma che qualcuno cerca ancora di tenere vivo. Per voi il segnale interessante da ricordare rispetto a questi salumi ci viene dalla carne di partenza, nel senso che la carne di un'oca piuttosto che la carne di un asino sono evidentemente più strutturate della carne di un bovino, di un bovino forse no, ma di un maiale sicuramente. Quindi questo tipo di distinzione ci aiuta già in partenza ad alzare l'asticella nella scelta del corpo del vino. Infatti generalmente questi prodotti vengono accompagnati a rossi spumosi, anche vivaci, ma sempre capaci di garantire, diciamo, una discreta presenza sul piano del corpo. Certo che, l'abbiamo premesso più volte, dobbiamo molto al contributo del maiale, che ha una storia antichissima, che parte dalla lontanissima Cina, ben 8.000 anni avanti Cristo, ma che poi ancora oggi è lì che concentra il grosso della produzione mondiale e pure il grosso del consumo a livello mondiale. Quindi un percorso molto molto lungo che vedrà la trasformazione di questo animale e il contributo di due specie principali, quella orientale e quella europea. La trasformazione poi più consistente di questo animale la vedremo dal momento in cui l'attività agricola diventa piuttosto preponderante e soprattutto nel basso medioevo anche l'allevamento di questi animali comincia a assumere una forma stanziale. Il grosso della trasformazione strutturale, anatomica di questi animali ci viene però dal lavoro sapiente, direi, di questi ultimi 100-150 anni da parte di moltissimi allevatori nord europei, principalmente inglesi, danesi, belgi, insomma sono questi gli autori, diciamo, di quella fisionomia che oggi conosciamo molto bene, di questi maiali belli grassi, con le cosce belle globose, animali con la pelle molto, molto linda, insomma sono animali molto diversi. Pensate ad esempio a un selvatico come un cinghiale, che ha letteralmente una struttura opposta, completamente ribaltata rispetto a un maiale d'allevamento. Nell'animale selvatico l'apparato frontale è molto sviluppato, troverete delle spalle molto grosse, un collo molto grosso, utile per poter lavorare sul terreno e razzolare sul terreno. Nel maiale d'allevamento, notate, abbiamo letteralmente stravolto questa impostazione ribaltandola di 180 gradi. La parte più cospicua, più grossa, più monumentale nell'animale allevato la troviamo nel quarto posteriore. Quindi questo la dice lunga, diciamo, di quanto questo lavoro abbia potuto trovare forma nel corso degli anni. Quindi oggi trovare razze come queste che alludono in maniera abbastanza esplicita alle zone di provenienza è un po' la regola. Esistono razze nostrane, almeno una trentina di razze, fra l'altro censite in una sorta di albo genealogico italiano, ma hanno una presenza molto circoscritta. Sono carni di grandissima levatura che danno prodotti elaborati di altrettanta importanza, ma hanno un mercato estremamente ridotto. Mi permetto di farvi notare come se il maiale per il consumo diretto viene abbattuto con tagli abbastanza leggeri, parliamo di animali di magroncelli da 80-90 kg, notate come l'animale che viene adibito alla macellazione per la produzione di salumi deve avere almeno 160 kg ed è un po', diciamo, quel taglio, quel limite che identifica questo nome, questa definizione che è stata per lungo tempo associata a qualche disciplinare, oggi è tutelata da un consorzio, Redivivo, che è stato rimesso in piedi pochi anni fa. Qual è il concetto di fondo per voi, al di là, diciamo, delle sofisticherie del legislatore? È l'idea che per fare un buon salume non puoi fare a meno di avere una certa percentuale di materia grassa e quindi per poterne disporre per forza di cose devi puntare su un allevamento più prolungato in maniera tale di avere dei tagli più pesanti. Detto questo, apro e chiudo parentesi, permettetevi di farvi notare come 160 kg è più o meno un taglio anoressico, come ho mio modo di vedere. Nelle nostre campagne abbiamo sempre macellato per secoli animali di almeno 280 kg, 290, 320, dei mostri rispetto, vuol dire, a queste carcasse così esili. È sicuramente, diciamo, una scelta che nasce da esigenze dietetiche molto diverse. Oggi sicuramente
viviamo in condizioni molto diverse, abbiamo molto bisogno di meno calorie e soprattutto queste condizioni consentono di avere una filiera molto più riproducibile che ha ottimizzato al massimo le rese, diciamo, e i risultati e la riproducibilità dei risultati. Torniamo sul concetto di maturazione o di stagionatura, chiamatelo come volete, perché è importante, ok? È importante perché è proprio grazie al processo di maturazione che assistiamo a una trasformazione delle catene proteiche e delle catene lipidiche, che iniziano a rompersi e a spezzettarsi. Questo è alla base della percezione di una nuova consistenza e di una nuova aromaticità. È questo che volgarmente definiamo aroma di maturazione, ma è l'idea che quella carne avrà una diversa consistenza al palato, una diversa facilità alla masticazione e avrà delle caratteristiche aromatiche completamente diverse dalla carne in origine. Ecco perché vuol dire, ci accaniamo molto volentieri nella ricerca, nell'affinamento di queste tecniche, perché effettivamente ci regalano una marcia in più. Tra i componenti aggiunti abbiamo già citato il sale, non ci voglio tornare più di tanto, insomma ricordate il sale anche come al di là dell'aspetto principalmente gustativo e all'induzione sulla succulenza indotta, indiretta, ricordiamo che il sale ha anche un'azione elegante e il sale è a tutti gli effetti un elemento selettivo perché impedisce lo sviluppo di specie batteriche che manderebbero, come dire, in putrefazione, in rovina la nostra carne, la nostra materia prima. Nel mondo dei salumi però intervengono anche moltissimi altri prodotti, a partire da spezie ed aromi che a seconda delle scuole, delle norcinerie, delle tradizioni, delle collocazioni possono anche essere molto, molto vari. Una piccola sottolineatura sull'aglio, ricordiamolo volentieri, non è così raro, anzi, aglio viene annoverato tra gli elementi, è un bulbo, tra gli elementi che contribuiscono a percepire una ulteriore aromaticità, quindi in scheda un salume che avesse, come dire, fosse stato elaborato con dell'aglio, quella nota agliacea va considerata all'interno della percezione dell'aromaticità nel suo insieme. Spezie, provate a immaginare quanto è lunga la fila delle spezie che potete trovare nel mondo dei salumi, dal pepe in poi si può fare veramente di tutto di più. E poi tutto quello che ha consentito a questa filiera di trovare una riproducibilità e una riconoscibilità del prodotto che è fondamentale per poter affrontare la vendita e affrontare, diciamo, un minimo di fidelizzazione del consumatore. Tutti i prodotti che non devono spaventare, molti di questi insomma hanno una storia antica, penso ai nitrati, ai nitriti, i nostri nonni usavano il sal nitro, quindi non è che siamo andati tanto lontano, servono per mantenere bene il colore delle carni, a preservarne il colore rosso, ma anche per impedire lo sviluppo del clostridio del botulino, che notoriamente insomma, non è esattamente un raffreddore. Si va al creatore col botulino tanto quanto il Covid, quindi non è il caso di correre questo genere di rischi. Il lattosio incentiva in qualche modo il controllo della fermentazione lattica. Tutti i batteri che intervengono nel processo di maturazione fermentativa sono batteri lattici. Non l'ho detto prima, ma insomma ecco perché compare curiosamente l'uso del lattosio. Addirittura non è strano trovare culture selezionate, degli starter selezionati di batteri lattici per dare un'impostazione precisa al risultato finale. Questo in qualche modo non dovrebbe stupirvi, arrivati al terzo livello, dopo che in qualche modo avete capito molto bene quanto è articolata e controllata tutta la fase di gestione della fermentazione alcolica in un mosto, dove anche là utilizziamo 1000 espedienti molto simili per governare meglio possibile il risultato finale. Mi piace ricordare che i salumi, al di là di quello che facciamo nei corsi, dove li assaggiamo tal quali per poterne disquisire gli effetti, i salumi vengono invece consumati regolarmente assieme a un companatico, assieme a un substrato, sia esso pane, grissino piuttosto che polenta, è un elemento aggiunto che va considerato perché consente in qualche modo di limare, di attenuare alcune spigolosità di alcune percezioni. Ecco perché è sempre bene considerarlo. E attenuarle anche in senso positivo. Provate a pensare a salumi particolarmente sapidi. Penso a un prosciutto toscano, a un crudo toscano particolarmente sapido che si sposa divinamente bene con un pane senza sale, non a caso. Ma penso anche a salumi particolarmente piccanti, dove il pane in qualche modo è forse l'unica strada per tentare di tenere sotto controllo una nota così urticante come quella piccante. Spesso e volentieri il vino non ce la fa.
Il vino, grazie all'effetto dell'alcol, tende ad accentuare la piccantezza e non a smorzarla, e spesso non esistono vini sufficientemente morbidi per riuscire a gestirla. Provate a immaginare i tanti salumi della tradizione calabrese e quanto difficile sia poterli governare. Quindi gioco forza, proviamo, tentiamo, ma in quei casi spesso un palliativo, ma è un tentativo in qualche modo che si può cercare di governare. Tentiamo, dicevo, di utilizzare questi elementi aggiuntivi. E già che interveniamo con pane piuttosto che con polenta, ricordiamoci che si possono fare anche dei giochi molto interessanti privilegiando le caratteristiche di una polenta o di un pane. Bene ricordare che nel pane esiste una porzione decisamente aromatica che di solito è attribuita alla crosta esterna, ed esiste una porzione molto più morbida che troveremo all'interno, che corrisponde alla mollica, che può essere molto fradicia, parecchio succulenta, penso un tramezzino veneziano, ma potrebbe essere anche particolarmente asciutta. Penso in questo caso a una coppia ferrarese piuttosto che una mantovana, quindi strade molto diverse. Esistono dei tipi di pane dove c'è molta crosta e poca mollica, dei tipi di pane dove è tutta mollica. Ecco, questi tipi di scelte ci consentono di gestire salumi più o meno sapidi, più o meno tendenti al dolce, più o meno grassi, più o meno untuosi. Ecco, questa è l'idea che possiamo, come dire, cogliere attraverso questi suggerimenti. Cito anche quei tipi di pane dove si utilizzano dei tipi di grano estremamente particolare, penso una segale, tutti quei tipi di pane nero che troviamo nella tradizione altoatesina, che addirittura, oltre ad avere un'aromaticità intrinseca più marcata, non fanno altro che esaltarsi anche grazie a altre note aromatiche che vengono da quei tanti ingredienti aggiunti che troveremo in queste panificazioni. Cito sesamo, cumino, semi di papavero, semi di girasole. Sapete quanto in questi territori si ami giocare con questi elementi. Con un uso deliberato, perché noterete che questi tipi di pane vengono sempre affiancati magari a uno speck, che è già un salume con un'aromaticità molto spinta e che quindi ha bisogno di trovare almeno un livello di buona concordanza nel pane che andremo a proporre. Attenzione anche all'idea di temperatura, perché lo vediamo molto meglio nelle polente, che notoriamente non vengono consumate fredde, proprio perché sono calde, tendono a fondere la presenza di grassi. In questi casi, in questi rari casi, la presenza del grasso tende non più a manifestare solo grassezza, ma a regalarci un minimo di untuosità. L'untuosità non è un elemento ricorrente nei salumi, la grassezza sì, ma l'untuosità è un po' più rara. Certo che se abbiamo usato un crostino bollente, una fetta di polenta brustolita, una polenta espressa, ecco che dovremmo iniziare a fare i conti anche con questo effetto, e magari iniziare a preoccuparci di avere a disposizione anche un discreto tannino in grado di poter opporsi a questo effetto. Sulle polente, consentitemi questa piccola osservazione tra polente. Anche qui sapete che si possono usare mais di diverso genere, che hanno aromaticità anche molto interessanti, molto più interessanti dei transgenici che spesso ci propone la grande distribuzione, ma ricordiamo anche la grande differenza di aromaticità che potremo trovare tra una polenta espressa e una polenta brustolita, e le note addirittura un po' maricanti che la nota bruciacchiata della polenta brustolita potrebbe subire, che si sposano sempre molto bene con certe tendenze dolci che potrebbero manifestarsi. Ok? Quindi soluzioni varie, diciamo, per un buon abbinamento, prima ancora che poterlo gestire con il vino in coda. Ricordiamoci che i salumi vengono utilizzati anche come ingrediente e proprio come ingrediente tendono a privilegiare alcune caratteristiche. Come ingrediente potrebbero finire all'interno di qualche pasta ripiena, in molti altri casi potrebbero addirittura finire ad essere utilizzati, succede spesso, come condimento. Cos'è il condimento? Il condimento altro non è che un espediente per riuscire a regalare alla nostra pasta o al nostro prodotto gastronomico qualche untuosità in più che renda il boccone più scivoloso, più facile la masticazione, e magari un ulteriore contributo di aromaticità. Non è un caso che i salumi utilizzati come condimento sono regolarmente salumi particolarmente grassi. Bacon, pancette, tese arrotolate, guanciali, chi più ne ha più ne metta. Quindi quel genere di prodotti che, grazie alla grande presenza di grasso, che fonderà e regalerà untuosità e regalerà una grande concentrazione di aromi, riusciremo a regalare il piacere, diciamo, della masticazione e della degustazione di questi prodotti. Bene ricordare anche l'uso dei salumi insieme alla frutta. Lo spendo volentieri questo esempio perché passa spesso la brutta informazione, la
la brutta indicazione è che non si possa abbinare il vino alla frutta. In linea di massima è pur vero, ma attenzione che tutti noi conosciamo abbinamenti piacevolissimi di frutta con i salumi. Cito un classico prosciutto melone anche molto estivo, piuttosto che un prosciutto e fichi. Ecco, in questi casi non ditemi che un bel bianco non ci possa stare bene, ci sta bene come. Quindi non è, come dire, proibitivo gestire un abbinamento in presenza della frutta. Se in quel caso siamo stati bravi a scegliere un frutto dolce. I frutti proibitivi sono quelli agri, quelli aciduli, sono quelli che spostano un po' il tiro dal nostro abbinamento e rendono il vino, metterebbero il vino in parecchia difficoltà. Negli altri casi direi che ce lo possiamo spendere in maniera abbastanza interessante. Ricapitolando, i principali effetti sensoriali di un salume ci invitano a partire da un livello di struttura importante per avere un buon bilanciamento rispetto alla scelta del corpo del vino. Ricordiamoci il tema della sapidità e della tendenza dolce, due elementi imprescindibili che andremo a confrontare, sulla scorta dei quali andremo poi a scegliere un vino più o meno fresco e più o meno morbido. Ricordiamoci che la tendenza dolce ovviamente è anche sostenuta, accentuata dalla grassezza che non di rado ci capita di incrociare. Non ultimo ancora, ricordatevi che la sapidità tende a manifestare succulenza, ma è quasi sempre succulenza di tipo indotto, quindi una salivazione che viene alimentata dalla presenza del sale. Quando parliamo di aromaticità nel mondo dei salumi c'è di che divertirsi, perché qui il contributo può essere piuttosto vario. Usciamo dalla noia delle erbe aromatiche, nei salumi soprattutto il processo di maturazione produce un'aromaticità piuttosto spiccata. Vi capiterà di parlare di aromaticità da maturazione, non è il caso della nostra lezione di oggi, anche nel caso dei formaggi stagionati. Anche in quel caso c'è una trasformazione che produce note aromatiche completamente diverse dal prodotto di partenza. Quindi anche in quel caso la nostra casellina in fondo a destra avrà, diciamo, un gioco importante nel completamento di questo schema. Speziatura, ne abbiamo parlato più volte, e attenzione, persistenza gusto-olfattiva. Un po' grazie a una certa prestanza grassa, un po' grazie alla forte concentrazione legata alla buona struttura, non è affatto raro avere persistenze gusto-olfattive piuttosto spiccate, piuttosto importanti. Cito la piccantezza, l'abbiamo vista prima, insomma, come elemento di ingombro. Grazie a Dio in scheda non c'è, però consideratela sempre con attenzione, perché va gestita con dote morbide del vino, se la piccantezza non è particolarmente invadente. Se la piccantezza è particolarmente prestante, credo che tutto possa diventare piuttosto difficile. A quel punto proviamo a giocare con un companatico cercando di venirne fuori vivi. Con un'anduia calabrese non c'è vino che tenga. Tra l'altro in Calabria, consentitemi questa battuta, vini morbidi manco esistono, quindi diventa veramente improponibile gestire questi tipi di effetti. Qui avete un esempio, che insomma li faremo quando ci troveremo a tavola in una delle cene didattiche previste in questo corso. Là sì, potremo confrontarci dal vivo, ma intanto io vi lascio un po' questo schema, perché può essere uno schema mentale utile. Questi potrebbero essere due prodotti molto, molto diversi. Potrebbe essere un prosciutto crudo, quello blu, piuttosto che una bella soppressa vicentina, quella rossa, il poligono con il tratteggio rosso. Vedete che in entrambi i casi c'è questa tendenza in questi poligoni, ed è abbastanza frequente nel mondo dei salumi, a accentuare la parte più bassa, la zona che in qualche modo avvalora tutto quel contributo di aromaticità e di persistenza gusto-olfattiva, che sono spesso elementi preponderanti. Qui hanno un valore che è confrontabile a quello della sapidità, ma spesso la superano, non è così raro, ok? Dopodiché valori di tendenza dolce piuttosto apprezzabili in entrambi i casi. Nel mondo dei salumi freschi macinati, come potrebbe essere una soppressa, vedete che la grassezza comincia a essere un elemento di interesse, il terzo incomodo che invece non avevamo nel prosciutto crudo. Dopodiché la succolenza indotta, un certo tipo di untuosità che potrebbe uscire, di solito con valori abbastanza bassi, e notate tutta la parte più bassa sulla vostra destra. Non è raro nel mondo dei salumi dover attribuire un punteggio a tutte e tre le caselle. In altre categorie di prodotti magari ce la caviamo con 1 o 2. Qui è abbastanza frequente, quindi abbiate sempre cura di gestirlo con attenzione.
Per quel che riguarda la tecnica di abbinamento, davvero i concetti principali sono questi, quindi potremmo addirittura fermarci qui. Insomma, in realtà abbiamo qualche minuto in più, quindi lo spendo volentieri. Ma i concetti di fondo sono esattamente questi, quindi l'idea di strutturazione importante, il rapporto tra tendenza dolce e sapidità, l'idea che la grassezza possa intervenire e spostare le sorti del nostro equilibrio. Proviamo a vedere qualche esempio, magari, e attraverso i quali tutti questi concetti basici, molto semplici, potrebbero essere spesi con risultati che possono diventare anche molto diversi. Prima però consentitemi questo doveroso passaggio su questi disciplinari, perché nel mondo dei salumi incidono in maniera piuttosto importante. Insomma, DOP e IGP sono una fetta importante del panorama delle oltre 300 certificazioni dei prodotti italiani, dei quali almeno una quarantina vengono dal mondo dei salumi, quindi un contributo piuttosto interessante. Bene ricordare che la differenziazione tra DOP e IGP passa dalla definizione dalla collocazione meglio di queste tre fasi: la produzione, la trasformazione e l'elaborazione. Per definizione, se tutte queste tre fasi si svolgono all'interno della zona di origine, quella che dà il nome sostanzialmente al nostro prodotto, allora possiamo ambire a un titolo di DOP, oppure l'abbiamo già ottenuto. Se invece anche una sola di queste fasi fosse gestita al di fuori della zona originaria, non potremmo mai andare oltre il riconoscimento di un IGP. Questo è il distinguo fondamentale che passa tra queste due definizioni. Faccio un esempio che taglia la testa al toro, che è anche molto semplice. Provate a immaginare un prosciutto crudo, produco un maiale, lo trasformo in cosce che elaboro in prosciutti. Fate un po', lavorate di fantasia e provate a immaginare queste tre fasi dove e come potrebbero essere prodotte. Quindi questo fa sicuramente la differenza nel prodotto finale, e principalmente sicuramente come risultato organolettico, ma anche come tipo di certificazione che è possibile ottenere. Per quanto riguarda i criteri di classificazione, lo dicevo, i criteri sono fatti, le classificazioni, le varie famiglie sono fatte molto bene sul vostro testo, ma per semplicità concentriamoci sui tre criteri principali che sono alla base di tutte le diversificazioni di categorie, sottogruppi e incroci vari. Quindi tre principi generali fondamentali, banali ma fondamentali. Il primo, la cottura. Esistono salumi cotti, altri che non lo sono per niente. Il formato. Esistono salumi dove le carni vengono sminuzzate, ma esistono salumi dove le carni rimangono intere e conservano, scusate, l'interezza del pezzo anatomico originale. E poi la maturazione. Grande distinguo tra salumi che affrontano il processo di stagionatura e si modificano da quei salumi che invece vengono elaborati, preparati e consumati subito, senza alcun bisogno di maturazione. Proviamo a vedere qualche esempio. Partiamo dai salumi cotti. Vedete? Salumi cotti, ma eccole là le sottocategorie, i macinati cotti e i pezzi interi cotti. Qui abbiamo prodotti anche molto diffusi, come vedete, tra i macinati regna la Bologna, ma avete anche qualche altro prodotto affatto minore, diciamocelo pure, mentre tra i pezzi interi l'esempio più classico è quello del prosciutto cotto. In entrambi i casi mi sento di dire siamo di fronte ad aromaticità piuttosto costruite, che in parte sono dovute alle cotture, ma sono anche dovute al tipo di concia, di elaborazione, di prodotti che vengono integrati ed aggiunti a questi tipi di carni. Nei macinati la preparazione prevede una finissima sminuzzamento della carne, che diventa una vera e propria purea, diventa una sorta di omogenizzato di carne che troverà poi nuova solidità grazie al processo di cottura. Questo è un effetto che poi, o meglio, è una tecnica che poi avrà un effetto particolare, perché è uno dei pochi casi in cui vi potrebbe capitare anche di percepire una discreta untuosità. La feta di Bologna di solito tende ad avere non solo grassezza, quella grassezza che è un po' legata a quella modesta presenza dei lardelli, che sono anche visibili ad occhio nudo, ma ci regala anche spesso questa leggera untuosità. Quello che accomuna i macinati dai pezzi interi, in ogni caso, più che la grassezza, più che l'untuosità, è la tendenza dolce piuttosto marcata. Raramente, anzi direi quasi mai, vi capiterà di trovare dei salumi di questo genere dove prevale la sapidità, e quindi tendenzialmente qui vincono quasi sempre vini piuttosto freschi, vini di media struttura, non particolarmente corposi, ma di media struttura, in grado di aiutarci, come dire, a gestire queste
queste presenze. È chiaro che se c'è un po' di grassezza, un po' di untuosità, magari proviamo a farci dare una mano anche da una leggera effervescenza, senza bisogno di dover ricorrere a un grandissimo metodo classico, può essere più che sufficiente. I salumi crudi, vedete, di nuovo vedono intercalarsi categorie e sottocategorie, ma i criteri sono sempre gli stessi, vedete, sono tutti crudi, ma tra questi possiamo distinguere i macinati, i pezzi interi e, udite udite, quei pezzi interi dove c'è una discreta prevalenza della componente grassa. Se guardate gli esempi, sono esempi palesi da questo punto di vista. Nei macinati, in realtà potrebbero anche essere sminuzzati semplicemente a mano con il coltello, come si fa per tradizione nel sud Italia, senza usare una macina, ma il concetto è quello. Quindi carne ridotta in poltiglia grazie a uno strumento meccanico. Questi tipi di salumi possono essere distinti, vedete di nuovo, in freschi e stagionati. I freschi non sono null'altro che quei prodotti che poi finiranno sulle griglie, salsicce, salamelle di ogni genere, bucaniche, eccetera, eccetera. Gli stagionati annovera tutto quel mondo che volgarmente chiamiamo salami, quindi ne abbiamo esempi celebri un po' in tutta la pianura padana, Veneto compreso. Il pezzo intero annoverano invece alcuni dei pezzi da 90, scusate il gioco di parola, più importanti della salumeria italiana. Molti prosciutti crudi, ma anche dei prodotti di carattere diverso, una bresaola piuttosto che un culatello, piuttosto che uno speck. Sono veramente pezzi nobili che vantano spesso anche prezzi piuttosto importanti. Dove c'è prevalenza di grasso, eccolo là, la pancetta, un lardo, un guanciale, un bacon, una coppa, insomma sono tagli che manifestano questa presenza invadente del grasso che diventa motivo per ricorrere a qualche strumento diverso nella scelta del vino. Non voglio perderci più di tanto tempo, un prosciutto crudo vede la sua realizzazione attraverso una serie di fasi, direi abbastanza riproducibili in tutte le zone, in tutti i disciplinari. Forse l'unica che distingue alcuni prosciutti piuttosto che da altri è la pressatura. La pressatura è tipica del San Daniele, non si fa nel Parma, c'è una semipressatura nel Berico Euganeo Veneto, quindi c'è un po' di tutto da questo punto di vista. Il concetto di fondo per voi è che quello che qui fa la differenza è principalmente la scelta delle carni, la selezione delle cosce e poi la zona di produzione, che è fortemente influenzata dal contesto climatico-geografico, climatico principalmente. Questo rende i prosciutti spesso volentieri anche molto diversi, con tempi di maturazione molto diversi. Vedete che il crudo dal suo punto di vista è un prodotto molto semplice, io dico sempre estremamente didattico, perché trovate solo sale e basta, non c'è nient'altro, ok? Servono almeno un anno per poterlo portare in maturazione, direi per avere dei crudi decenti almeno 15-16 mesi, insomma un anno è un po' pochino per poter cogliere una qualità apprezzabile. Proprio perché c'è solo sale, è anche bello da utilizzare in abbinamento, perché si presta molto bene anche dei test, anche estemporanei, ma molto utili per imparare. Qui trovate un semplice confronto tra tendenza dolce e sapidità. Provate a ricordare quante volte vi capitano dei crudi immangiabili perché sono troppo salati e quante volte invece sono gradevolmente equilibrati o addirittura con una tendenza dolce più spiccata. Quindi è il mondo del prosciutto crudo. Il grasso qui, al di là di quello che vediamo nella slide piuttosto che dal salumiere, il grasso di copertura, come viene definito, quello che riveste la parte esterna della coscia, non produce mai note grasse. Il grasso di un crudo, dopo un periodo così lungo di affinamento, non può che regalarci quell'effetto di scioglimento del palato che trasforma il boccone in qualcosa di vellutato, di molto gradevole, molto facile da masticazione. Quindi qui parlare di grassezza è veramente un obbrobrio. La grassezza qui è qualcosa di molto diverso, che può essere gestita tranquillamente anche semplicemente con una buona dotazione alcolica da parte del vino. Eviterei quindi qui di ricorrere a un'azione drastica, quella di un tannino per esempio, che non trova il contrasto di una parte grassa che ne giustifichi la presenza. In questi casi un tannino rischierebbe di cozzare con la sapidità e darci sensazioni sgradevoli, quindi i rossi qui c'entrano abbastanza poco. Direi magari, perché no, potremmo anche giocarci un'effervescenza, anche se il vino spumante qui non è necessariamente la strada prediletta. Lo è spesso per noia, per abitudine, perché i prosciutti crudi vengono serviti nelle fasi iniziali
e nelle fasi iniziali di un pasto, 9 volte su 10, eccola là la bollicina ci viene proposta. Quindi passa un po' questo luogo comune. In verità un prosciutto crudo è tranquillamente abbinabile anche a un grande bianco, a un grande monovitigno, delle tante zone che possiamo citare, a un bel friulano, piuttosto che un buon verdicchio, piuttosto che una bella garganega, piuttosto che un bel Riesling renano. Insomma, ne abbiamo di soluzioni che si prestano molto bene. In tutti questi casi ricordatevi, mi gioco una scelta in funzione della freschezza piuttosto che della morbidezza, a seconda che il nostro prosciutto abbia manifestato più tendenza dolce piuttosto che sapidità. Qui avete una lista di prodotti abbastanza noti, quelli sulla sinistra sono tutti DOP e quelli sulla vostra destra sono tutti IGP. Il mercato fondamentale se lo gioca Parma e a debita distanza il San Daniele. Il resto del mondo veramente direi poca cosa rispetto ai numeroni che fanno quei due mastodonti che vengono da zone molto diverse e da storie molto, molto diverse. Non l'ho detto prima, attenzione, non è che un San Daniele è più dolce di un Parma perché ci abbiamo messo più sale, è proprio il processo di trasformazione e di maturazione che ha dinamiche diverse, che poi rende più o meno percettibile la nota sapida. In tutti questi prosciutti la tecnica prevede un giorno di sale per chilo di coscia, dopodiché si toglie il sale, si fa una bella toilettatura, un bel lavaggio della coscia e da lì inizia la preparazione vera e propria della fase finale del nostro salume. Quindi non è questione di sale in questo caso, ma è proprio questione di diversa percettibilità. Ricordiamo volentieri anche i prosciutti stranieri, con questo distinguo secondo me interessante tra la scuola celtica, quella del nord Europa, dove perversa l'uso del fumo, della fumicatura, e quella latina che in qualche modo ci accomuna alla tradizione spagnola, dove troviamo più spesso salumi un po' più vicini alle nostre corde, ai nostri gusti italiani. Cito volentieri quei due prodotti, il serrano e l'iberico, che rappresentano un mercato importante anche a livello interno, perché il consumo medio dello spagnolo tipo è 3 volte tanto del consumatore italiano. Devo anche dire una produzione importante, ma con un sistema di tutela e di valorizzazione delle diverse zone, delle diverse categorie, che è invidiabile. Bravi da questo punto di vista. Il serrano viene prodotto a partire dalle razze internazionali che albergano anche in pianura padana, quei bei maialini modello 3 porcellini, tanto per intenderci. E l'iberico invece utilizza una razza tipica, che è la razza alenteana o razza iberica, una razza un po' più tozza, un po' più bassa, che vive prevalentemente allo stato brado. Il sistema di classificazione, in funzione della percentuale di incrocio con la razza iberica e di quanto questi animali vivono e si alimentano allo stato brado, classifica questi prodotti. Guardate che un iberico come stagionatura passa da minimo 24 mesi a 36 mesi, mostruosamente di più di quanto faccia un grande crudo italiano. Anche qui gli abbinamenti potrebbero essere legati, forse un po' noiosamente, a una bollicina. Vi ricordo la bollicina per definizione della Spagna, che è il cava, con quelle uve particolari che troverete nel cava spagnolo. Se non ve le ricordate, andatevele a vedere, perché è lo spumante spagnolo, quindi in qualche test, magari in sede di esame, una domanda potrebbe capitare. Ricordate il Macabeo, il Sarelo, la Parellada, ma il Macabeo, insomma, il vitigno principe di questa produzione spagnola. Io lo spenderei più sul serrano, che a volte tende ad essere un po' untuoso, non fosse altro perché viene prodotto in zone un po' più calde, c'è l'abitudine anche a ungerlo con l'olio d'oliva, eccetera, eccetera. Non disdegnerei però anche grandi bianchi della tradizione spagnola, che non è solo terra di grandi rossi, ve lo ricordo volentieri, insomma, i bianchi della Galizia, insomma, interessantissimi, piuttosto che uno sherry in modalità fino, la versione fino, splendido abbinamento secondo me per un iberico, che può dare tantissima soddisfazione. Tra i prosciutti cotti, insomma, abbiamo citato prima, tra i salumi cotti abbiamo citato prima la mortadella e altri prodotti minori, e i prosciutti cotti sono l'esatto opposto di un prosciutto crudo. Bene o male, insomma, abbiamo delle tecniche di preparazione molto veloci, che valgono 24-48 ore, quindi potete immaginare già in partenza qual è la levatura di questi prodotti, al di là del prezzo improponibile a cui vengono spesso prodotti. Quindi uno non si spiega perché un salume che viene conservato 16 mesi abbia prezzi uguali a un prosciutto cotto che viene prodotto in 48 ore. Al di là della voluta polemica, consentitemela questa sera,
vi invito ancora una volta a concentrarvi sull'idea che siamo di fronte ovviamente a una struttura meno marcata, ovviamente, se questo è il punto di partenza, e quindi possiamo fare una volta tanto un passo indietro nella scelta del corpo del vino, privilegiando però sempre e costantemente la buona freschezza da parte del vino. Quindi rimarrei di nuovo su bianchi di medio-bassa struttura. Invito a non farci fregare da qualche eccezione, perché esistono anche dei cotti di nicchia, penso un Praga, piuttosto che una Spalla di San Secondo. Qui sono citati alcuni prodotti internazionali, ma insomma anche la tradizione nazionale ci dà dei prodotti cotti di grande levatura. Paradossalmente la stessa porchetta trevigiana. Notate, sono più spesso sono quasi degli arrosti più che dei prosciutti cotti, che meritano, diciamo, sicuramente di alzare un po' l'asticella nella scelta del corpo del vino da abbinare. La alzeremo anche nel culatello, che rimane uno dei prodotti, dei pezzi interi più sublimi. Insomma, la zona è una zona molto particolare, almeno un tempo era una zona molto umida. Ci raccontano la storiella che le nebbie entravano in questi saloni ed erano alla base della trasformazione di questo prodotto così magro. Oggi di nebbia lì manco a cercarla, sicuramente la andremo a gestire attraverso il controllo delle camere di conservazione. È un pezzo della coscia che viene smontato letteralmente dalla coscia e che, a mio modesto parere, rappresenta forse uno dei casi più interessanti di diffusione, di buon equilibrio della parte grassa con la parte magra. Diventa un boccone che spesso viene abbinato in zona, in Emilia, anche con dei vini rossi, con qualche lambrusco, addirittura con il Fortana. Secondo me è un abbinamento per disperazione, perché non c'era altro di interessante di più interessante in zona. Non sono prodotti così grassi, secondo me, da meritare la vivacità dell'effervescenza. Direi che possono funzionare molto bene anche con dei grandissimi bianchi, che vi potrebbero dare veramente anche il conforto di un abbinamento di altissimo livello. Provate a immaginare un grande Lugana, una grande riserva di un Coglio, una grande riserva di Trebbiano, quindi vini che vi possono dare questo tipo di percezione. Tra gli altri pezzi interi magri, cito volentieri questi due prodotti riconosciuti, la bresaola della Valtellina e la carne salata trentina, perché sono di nuovo un altro buon esempio. Se notate, grassezza qui zero. Anche la fetta, insomma, è notoriamente libera totalmente da questi contributi. Quindi qui preoccuparsi di avere un'azione energica, fisica per poter gestire la grassezza è una preoccupazione mai riposta. Due, partiamo da una struttura più importante, partiamo da una carne che è più importante della carne di maiale e quindi è lecito aspettarsi di scegliere un vino un po' più corposo. Sono carni bovine, in qualche caso anche equine, in qualche tradizione andata che qualcuno sta anche recuperando. Quindi qui ben vengano anche le scelte di alcuni rossi, senza esagerare. Arrivare in Valtellina a scegliere uno sforzata o un Valtellina superiore mi sembra esagerato, quindi facciamo un passo indietro, lavoriamo su altri rossi, dove il tannino sia un'idea, un cenno, un dettaglio e non l'elemento distintivo. Attenzione anche alla bresaola, che a volte per sua maturazione tende anche a manifestare delle lontanissime reminiscenze che sono a metà tra il sapido e la delicatissima nota acidola, quindi anche una buona morbidezza aiuta. Tannino lasciamolo stare, scegliamoci un buon caldaro, una buona schiava, insomma sono vini che potrebbero darvi soddisfazione. Qualche buon rosato piuttosto strutturato, che abbia anche discrete doti di morbidezza. Sono scelte che potrebbero darci discreta soddisfazione. Carne salata, piccolo appunto, fate sempre attenzione alla versione. Carne salata, servita tal quale, è un prodotto, eccolo là, con una discreta succulenza intrinseca, originaria, forse l'unico, ma se andiamo a cucinarla, a scottarla sulla griglia, avrà un'aromaticità diversa. È un prodotto già particolarmente aromatico a livello di preparazione generale, la cottura tenderà ad accentuare questi effetti. Quindi lì potrebbe anche essere lecito fare un piccolo salto di qualità nella scelta del vino. Rimarrei comunque sempre o su vini rossi particolarmente morbidi, piuttosto che su qualche bianco piuttosto impegnativo. C'è chi dice che qualche buona nosiola possa dare soddisfazione. Secondo me dovete fare una scelta molto accurata, non sempre ci riesce, però la nosiola ha dalla sua una nota amaricante finale che spesso potrebbe rendere anche piacevole questi abbinamenti.
A proposito di note ammaricanti finali, occhio alla fumicatura e occhio a questi generi di prodotti, perché tendono a manifestarla in modo abbastanza pericoloso, no, però diciamo in modo abbastanza manifesto. La fumicatura, soprattutto se è eccessiva, potrebbe produrre questi effetti, quindi una nota di morbidezza da parte del vino potrebbe essere preziosa, utile alla causa. Sono salumi tendenzialmente con decisa tendenza dolce, insomma è più difficile trovare marcato effetto sapido. Fate anche attenzione a quella coltre scura che viene spalmata nella porzione opposta alla protezione della cotica, della cotenna, perché quella mistura è un insieme di erbe aromatiche e di spezie, quindi questi prodotti non sono solo di buona aromaticità perché abbiamo usato la fumicatura, ma traggono grande beneficio anche dalle erbe aromatiche che abbiamo utilizzato, dai legni che abbiamo utilizzato, che sono pure legni spesso piuttosto aromatici, e anche ben volentieri da doti di speziatura che tendono a saltar fuori abbastanza regolarmente. Sceglietevi un bel Lagrein, un bel Santa Maddalena, potrebbero essere delle scelte utili anche per questo genere di abbinamenti. Sono di nuovo vini dove non andiamo per l'ennesima volta alla ricerca di astringenze importanti. Dove c'è bisogno di un po' più di nervo, di fisicità, è sicuramente qui dove proponiamo pezzi interi ma con prevalenza di grasso. Quindi tutto il mondo delle pancette e delle coppe in genere ha questa necessità. Quindi attenzione sempre alla tendenza dolce che è accentuata dalla grassezza, qui più che mai, quindi ben venga una certa freschezza, ma cerchiamo di far tesoro di una certa effervescenza da parte del vino, che qui si potrebbe sposare abbastanza bene. Direi che non è male disdegnare anche qualche buon spumante, qualche spumante importante, laddove vuol dire, la struttura e l'importanza della bollicina possa essere di conforto nella scelta dell'abbinamento. Attenzione anche in questi casi ai supporti, ai crostini caldi. Un lardo messo su un crostino caldo produce untuosità e quindi di nuovo dobbiamo starci un po' attenti. C'è un salto di qualità che ci costringe a fare un certo tipo di attenzione. Andrei verso la fine perché il tempo qui sta correndo via. Ricordiamoci che esistono poi i salumi macinati, distinti tra freschi, stagionati e cotti, li abbiamo visti prima. Mi soffermo un attimo sugli stagionati che devono la loro produzione a una tecnica particolare che è prima selezione delle carni, poi sminuzzamento, poi assemblamento, una sorta di preparazione di una cuvée, chiamiamola così, che poi verrà immessa all'interno di un contenitore, il budello, artificiale piuttosto che naturale, che verrà poi riassemblato grazie alla legatura e al processo di stagionatura. Ovvio che di zona in zona qui la scelta delle carni, il tipo di macinatura, l'uso delle spezie può letteralmente cambiare molto il risultato finale. E direi anche il tipo di condizioni climatiche che può incidere in modo deciso su questi effetti. Sorvolerei su questi concetti che abbiamo più volte già toccato. Vi richiamo alla preoccupazione della tendenza dolce, ma soprattutto del manifestarsi di untuosità quando salumi freschi vengono cucinati. I salumi freschi vengono sempre cucinati. In questi casi la produzione di una leggera nota untuosa, di una più marcata aromaticità, predilige vini rossi giovani, con discreto tannino, di buona freschezza, utili a sposare abilmente questi tipi di pietanze. Nei prodotti a media o lunga stagionatura, il mondo dei salami, tenete sempre presente che qui la grassezza tende a manifestarsi, soprattutto nella scuola veneto-friulana, che non usa più grasso, ma ha una percezione del palato della feta che tende ad essere parecchio più impastata, più grassoccia. Ecco perché in questi casi tendenzialmente tendiamo a ricercare un certo effetto fisico che potremmo trovare, potremmo farne tesoro grazie all'uso di un'effervescenza, di una bollicina, ma in altri casi potremmo anche recuperare grazie a una buona astringenza. Il Veneto con la soppressa secondo me è un bel esempio da questo punto di vista, perché una buona soppressa vicentina ci può dare grande soddisfazione con un buon spumante di Durello, ma ci può dare altrettanta soddisfazione anche con un giovane raboso. Se notate, in entrambi i casi avete un elemento comune che è la freschezza, la decisa freschezza.
Dopodiché uno gode di una dotazione fresca, gode di una dotazione di effervescenza, l'arma fisica, l'altro gode del tannino, anche in quel caso arma fisica. Due ottimi esempi, secondo me, che con strade diverse possono darvi grande soddisfazione. Chiuderei con i salumi che vengono da frattaglie, da tagli minori, che, come è noto, nel maiale non si butta, vuol dire, non si recupera tutto e finiscono per essere introdotti in salumi minori, veramente salumi di nicchia. Direi anche abbastanza introvabili, sono prodotti che finiscono nelle mani degli amanti, degli appassionati, grazie a qualche amico o a qualche cultore della materia. Difficilmente li trovate sul mercato, perché la presenza di materiale sanguinolento li rende piuttosto difficili da conservare. Infatti vengono sempre regolarmente consumati cotti. Laddove vi capitasse, e vi assicuro che ne trovate ovunque, a tutte le latitudini, dalla Val d'Aosta fino alla Sicilia, dove li trovaste, tenete presente che la grande presenza di materiale sanguinolento, che si chiami fegato, piuttosto che sanguinaccio, che fegatozzo, piuttosto che mizza, che quello che volete, tende a produrre note un po' amaricanti, e quindi qui una volta di più è bene privilegiare una nota morbida, buona freschezza ma anche una certa morbidezza. Sono prodotti anche di aromaticità piuttosto spiccata. In alcune tradizioni si tende addirittura a conciarli con pinoli, con canditi, per cercare soprattutto i sanguinacei, per cercare di gestire queste note amaricanti che il sangue potrebbe in qualche modo accentuare. Da ultimo vi cito volentieri il mondo dei prodotti ad alta percentuale di cotica o di cotena, chiamatela come volete, e il mondo dei musetti, dei cotechini, del cappello del prete, eccetera, eccetera. Attenzione, che in quei casi avete l'esempio più esplicito di grassezza percepita. In questi casi doverosa un'azione fisica, quindi ben vengano i rossi spumeggianti che bene si accompagnano a queste preparazioni. Sono sempre salumi anche parecchio dolci, quindi giusto privilegiare una buona freschezza gustativa. Ecco perché tradizionalmente funzionano molto bene dei lambruschi molto freschi, un bel sorbara molto fresco, ma anche un bel rabosello veneto, vuol dire, potrebbe funzionare molto bene con la sua delicata effervescenza, qualche buona bonarda. Sono esempi classici, voglio dire, che potrebbero darvi sicuramente grande soddisfazione.